A Verona ha sede l'azienda ospedaliera universitaria integrata, uno dei più grandi ospedali d'Italia. Una storia che affonda le sue radici nel Cinquecento e si apre al futuro nel 1958, sotto la guida di un grande presidente, l'avvocato Luigi Selmo, che guidò gli istituti ospedalieri per 4 anni. Il 21 maggio 1960, dopo aver ottenuto i finanziamenti statali, pose la prima pietra del nuovo ospedale geriatrico. Un progetto che ha anticipato i tempi. Il primo ospedale veneto sviluppato in altezza, che permise moderne sinergie nelle cure al paziente. Tra le tante innovazioni, oltre a una profonda riorganizzazione amministrativa, aprì la scuola per infermieri generici, maschile e femminile. Trasferì e riorganizzò l'emoteca, oltre a potenziare il servizio donatori di sangue. Allestì 3 reparti di radiologia. Realizzò il centro per il recupero dei discinetici. Costituì il servizio di rianimazione. Istituì la sede del rene artificiale. Oltre al servizio di guardia medica interna in tutte le divisioni dell'ospedale. Aprì il centro diagnostico con isotopi radioattivi, la sede di broncoscopia e broncografia e anche il servizio di stomatologia. Sviluppò a livello nazionale la divisione di neurochirurgia e istituì le giornate mediche internazionali, portando Verona al centro della medicina europea. Ideò Villa Monga per il recupero di persone depresse e realizzò l'Istituto Assistenza Anziani Don Steb. A lui si deve il progetto e il finanziamento della piastra delle specialità, realizzata poi come polo confortivo. Alla fine del suo mandato lasciò il bilancio degli istituti ospedalieri inattivo, unico caso in Italia, e rimarrà un esempio di integrità personale e di profondo senso religioso. La naturale prosecuzione della sua gestione fu l'ospedale di Borgo Roma. Il 22 ottobre 2009, il Consiglio Comunale vota all'unanimità l'intitolazione dell'Ospedale Maggiore di Borgo Trento all'avvocato Selmo. Un voto che rappresenta tutti i veronesi. A 50 anni dalla sua scomparsa, è la città a chiedere che il suo nome vegli ancora sull'eccellenza di Verona.